La notizia di ieri è stata un fulmine a ciel sereno, cioè mai avrei pensato che a 65 anni Remo potesse perdere la vita. Di lui ricordo la voglia di fare, il sorriso, la positività, il condensato di energia. Insomma, chi l'ha conosciuto capisce che queste parole hanno un senso quando si descrive appunto Remo Sernaggiotto. Lo ricorda così il governatore Zaia prima di iniziare il punto stampa. Il mondo politico piange la scomparsa di un uomo che sapeva portare avanti le sue battaglie. Ciao Remo, un post che raccoglie il dolore della leader di Fratelli d'Italia Giorgia Meloni, che lascia in queste parole su Facebook il suo ricordo. Con Remo se ne va un politico appassionato e competente, un uomo delle istituzioni che amava profondamente la sua terra e l'Italia. Ci mancherai. Anche dall'Europa, ultimo impegno politico di Sernaggiotto, il messaggio del presidente del Parlamento europeo David Sassoli con una nota su Twitter. Sernaggiotto è sempre stato capace di affrontare i problemi con preparazione, scrupolo, curiosità e la non comune capacità di fronte alle tensioni di saper sdrammatizzare e sorridere. Ad accompagnarlo nel suo percorso a Bruxelles Raffaele Fitto. Un uomo pieno di vita, un uomo che sorrideva alla vita, era un inno alla vita, era sempre proiettato sul futuro, era un vulcano, sempre pieno di iniziative. E poi l'amico di mille battaglie, Leonardo Padrine, che lo descrive con parole semplici. Lui dice travolgeva tutti con il suo carattere. Remo viveva il suo impegno politico come viveva anche la sua vita privata, un grande entusiasta della vita, un grande generoso, una persona che aveva sempre comunque attenzione per chiunque gli rivolgesse una parola o un saluto. Ha sempre dato, perché questa è la verità di Remo Sernaggiotto, per chi l'ha conosciuto davvero fino in fondo. Il ricordo del sindaco di Treviso, Mario Conte. Una persona che ha lasciato il segno nel Veneto e nei nostri territori. La morte non ha colori né idee politiche. Il gruppo consigliare regionale del PD, in una nota, si è stretta il dolore dei familiari. Siamo vicini alla famiglia, ai colleghi e agli amici per l'improvvisa scomparsa di Remo Sernaggiotto. A loro vanno il nostro cordoglio e la nostra vicinanza.